Mastino, Mastino, alzate tutte le mani per o principessa o minatore E noi andiamo Mastino, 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 principessa o minatore Sì, stranamente c'è anche lui, sennò non conta Cioè, potrebbe anche non esserci E niente, oggi siamo su Clash Royale e come vedete ho il baule leggendario Sì, l'ho trovato ieri, così a caso Era ieri o l'altro ieri? E ho fatto una partita contro un livello 9, 3-0 l'ho vinta Intanto abbiamo questo baule E niente, facciamo una partita per... Una partita per sbloccare il baule della corona E poi apriamo il baule leggendario E vediamo cosa ci potrebbe uscire Allora, io spero... Aspetta, lo apuro, lo chiudo dopo Io spererei... Io spero... O nella principessa o nel minatore Che... Che livello è 10 Per me so' forte No, riusci a te Mamma, quanto valente Oh, come ti permette? Oh, cosa ho tirato la scarica? Oh, va bene, va bene Non mi interessa Io poi parto con la combo Oh, cosa ti arrabbi? C'è 10 Al 12 Quanto c'è la forte? C'è la forte? Eh, sapevo Guarda, sei prevedibile come la popò Marche Ma va bene, c'è verino questo Carica veramente Oh, finalmente Mi fa pure un colpo, no? Perché ero messi così Ma va che io faccio danno Ma non come volevo Ma non volevo così E se io faccio così? E se io faccio così? Eh sì E se io faccio così? A chi è scato? Ma non è forte A chi è scato? Dai, basta che mi fai fare una corona Non ti chiedo altro Porche Dai, eh Oh, raga, mi sto spaventando io perché Gioca bene Tu mi spieghi il tuo motivo Non mi interessa Dai tranquillo che io la distruggo la tua Dai, però Se giochi così Ti ammazzo Non è vero Scherzo Però dai Raga Che culo Non si vede Non mi interessa Che fortuna Ho vinto Con questo qua Che era bravo È bravo questo Ho vinto, raga Non ho perso Ho portato una corona E non l'ho perso Bene, raga Apriamo il baule della corona Intanto Ok Spero di trovare la gang dei goblin Sì, raga Sì, l'ho sbloccata Grazie La mia Epica No, raga Ma è legge Almeno ho sbloccato la gang E ragazzi Infatti la posso richiedere adesso Cosa potrei Adesso richiedo la gang Lo sapevo che la trovavo Chiedo la gang dei goblin E ragazzi Il momento tanto atteso Apriamo Il baule Leggenda Chi sa cosa ci riserva Alza tutte le mani Alza tutte le mani Per obbligare Ominatore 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 No Non ci credo Non ci credo Mi hai fatto trovare Il mastino Cosa ci faccio Col mastino No Cosa hanno chiesto Di qua A gang dei goblin Ah io non le dono Lol No Trovate Cosa Stai con me No Io non volevo Questo Il critomastino Vabbè Io Dico che non lo voglio Perché non lo uso Ovviamente No Vabbè Poteva andarmi Anche bene E' già la seconda Leggendaria Porto al 2 No No Peccato Secondo te Il boia E il minatore Sono simili Hanno lo stesso naso Qua Un po' Gli stessi denti Ma proprio quella Mi doveva uscire Con tutte le leggendari Del mondo Vabbè Un po' Grazie a tutti.